Ciao a tutti, oggi vi farò vedere come smontare un computer portatile. Nello specifico qua abbiamo un Acer Aspire 5520G, no? In cui non funziona il computer. Per questo lo smonto per far vedere più o meno come si smonta un computer portatile. Allora, eh, prima di tutto togliamo la batteria, dopodiché possiamo cominciare col togliere l'hard disk. Allora, qua ci sono, come vedete, ci sono due viti che vanno tolte, quindi le svitiamo e poi con un piccolo cacciavite come questo possiamo fare leva per togliere il coperchio. Ecco qua. E questo qui è l'hard disk. Adesso per toglierlo prendiamo sempre quel cacciavite e togliamo una linguetta. Qua c'è una linguetta, come la vedete, no? Tirate e il vostro hard disk verrà fuori. Ora, tolto l'hard disk, vi farò vedere come per esempio smontare la scheda video, il processore e le RAM. Allora, voi vedete questo coperchio che è tagliato qua, no? Al suo interno si trovano 4 viti che possiamo cominciare a smontare. Poi sempre con quel cacciavite piccolo possiamo fare leva per toglierlo. Vedete, forse non ho tolto. Ecco qua. Possiamo togliere le viti. Adesso io qua l'ho buttate sul computer, ma non ci importa. Adesso, allora, queste sono le RAM, queste due verdi. Per toglierle, qua sui lati ci sono due linguetti di plastica che basta allargare verso l'esterno e la RAM, come vedete, si alzerà e potrete estarla. Queste RAM, come vedete, vediamo se mi mette a fuoco. Ecco, allora queste RAM sono delle Samsung, quindi le RAM sono buone. La stessa cosa, se volete togliere anche l'altra, fate la stessa cosa di questa. Allora adesso io la vado a rimettere, voi la dovete mettere nella posizione come come quando l'avete tolta, cioè in obliquo, non dritta, no? Una volta messa, inserita, basta premere verso dentro e tornerà come prima. Poi, questa è la ventola che permette al computer di far uscire l'aria calda. Questa è la GPU, cioè la scheda grafica, e questo è il processore. Allora, cominciamo a smontarli. Qua ci saranno 4 viti che saranno... queste viti del processore saranno diverse da quelle della scheda video, almeno in questo modello è così. Queste viti hanno anche le molle, come vedete. Allora,
Adesso per togliere dobbiamo rimuovere anche la ventola, in cui ci sono 3 viti. Vi consiglio di non toglierle dal posto dove si svitano, se no poi risulterà molto difficile togliere. Poi c'è lo sticker che qua potete togliere. Adesso dovete togliere prima la barra del processore, questa qui, che serve per condurre l'aria, e poi l'altra che è quella della scheda video. Vedete? Ora, per rimuovere il processore, forse voi da là non lo vedete perché c'è questo pezzo davanti, comunque qua c'è una vite che serve per bloccare o sbloccare il processore. Poi con un piccolo cacciavite a taglio lo girate e il processore verrà fuori, come vedete. E poi invece nella scheda video ci sono altre 2 viti che dovete togliere. Aiutatevi anche con una pinzetta per togliere le viti, perché queste qua della scheda video sono estremamente piccole e potrebbero finire molto facilmente sotto il computer. Come vedete, tolte le 2 vite, la scheda video si alzerà e basta tirare per toglierla. Questa qui è la scheda video. E adesso per rimontare il computer continuate a guardare il video. Allora, reinseriamo la scheda video come era, facendo molta attenzione, molto delicatamente, e tenete qua abbassato e con la pinzetta vi aiutate e mettete la vite. Aspettate un attimo, qua con una mano devo tenere, vabbè, posso farlo, tanto resto non cade la vite. Allora, mettiamo anche l'altra vite nel suo spazio, facendo in modo di non farla cadere, e riavvitiamo una e 2. Poi per rimettere il processore, come l'avete tolto, lo riappoggiate sui contatti dove va e mettete la vite nella posizione iniziale per bloccare il processore. Adesso dobbiamo rimettere queste. Allora, mettete prima quella della scheda video, perché va di dietro, e la mettete così. Fate attenzione che passi giusto da dentro al canale, così, ecco qua. E quella della scheda video è messa. Poi quella del processore, che vi conviene mettere così. Fatto. Adesso possiamo rimettere le viti. Allora, ricordate, quelle della scheda video sono quelle più piccole, quelle altre sono più grandi, quelle del processore. E non forzate le viti, mi raccomando. Quando sentite che non vanno più,
non insistete. Ecco. E adesso mettete quello del processore. Allora, scusate. Allora, a me questo caldo ci suda anche montando un paio di vetri. Adesso, dopo del video vedrete anche come ho dovuto fare per registrare con il mio iPhone da questa angolazione. Io vi metterò una foto alla fine del video. Adesso, allora, adesso facendo attenzione a non far cadere le viti della ventola, aspettate che a me sono cadute, che li rimetto. Allora, la rimettete in questa posizione, così, e collegate lo sticker. Anzi, prima vi conviene avvitarlo e poi conviene collegare lo sticker. Allora, ecco. Ecco. Adesso non ci rimane che reinserire l'hard disk. Allora, prendete l'hard disk, lo inserite qua dentro, lo mettete dritto, così, e spingete, così, e mettete la linguetta, questa qua la mettete dentro. Ok, poi prendete il coperchio, lo mettete prima dal lato dove non ci sono le vite e poi andate ad abbassare e avvedete. E questo lo rimettete così. E adesso lo mettete lì. La batteria per sicurezza vi conviene toglierla e la potete mettere dopo che avete finito il lavoro. Allora, vediamo.
Adesso rimettiamo la batteria. Ecco qua, abbiamo smontato e rimontato il computer. Adesso vi saluto e vi lascio con la foto.